che da questa riunione, come da quelle prossime, dovremmo avere l'ambizione primaria di fare un passo in avanti sempre. Per fare un passo in avanti bisogna che nel fare il passo ci sia la concordanza o dell'unanimità o quasi. Per adesso, per quanto riguarda i socialisti, a livello nazionale con la quasi unanimità abbiamo deciso la presenza del simbolo alle regionali, l'apertura di circoli tematici territoriali, l'attivazione di iniziative di sostegno anche finanziario a Sinistra e Libertà, la costituzione di coordinamenti Sinistra e Libertà, anche se noi pensiamo di fare in parallelo il tesseramento. Però sono decisioni forti, cioè che partono da un concetto che il nostro è un partito che risponde anche civilmente alle regole del partito, non è la PDL dove che si inventano le cose nuove dalla sera alla mattina, esiste un capo eccetera eccetera. Poi noi è notorio che i socialisti, quando non c'è un accordo anche di pochi, tendono alla formazione di un qualcosa di diverso. Sicuramente il 3,1 non va sprecato, perché vista la campagna elettorale che c'è stata, almeno al nord, da quello che ho visto io, è stato anche un miracolo a prendere i voti che abbiamo preso. Però dobbiamo farlo sul principio che il lavoro ti deve portare alla realizzare un vero partito nella sinistra italiana, un vero partito moderno che risponda alle esigenze della società attuale, che non è più la società che vorremmo, la società attuale, non è più la società che vorremmo, che è cambiata in tante cose, perché purtroppo l'ansia e la paura che formula desiderio di ordine, è difficile che la sinistra risponda a questa ansia e a questa paura, non stiamo a vedere chi l'ha determinata, è più facile che risponda la destra, e risponde qui in Italia come nel resto dell'Europa. E in questo senso, al di là di quello che ha detto qualche dirigente del PD qualche tempo fa, la Lega è un partito di destra, perché risponde in termini di risposta all'ordine con questo concetto. Noi abbiamo una società oggi che è fondata molto di più, il libro di Silos Labini, che data credo ormai quasi 50 anni, dove fece scoprire che il terziario aveva una componente superiore alla metà rispetto al primario, che era già sceso di molto. Adesso è vecchio, perché la società della conoscenza ha mutato, è mutata nel nostro essere. Noi vediamo per esempio un dato spaventoso, che circa 1 milione di persone tra i 35 e i 20 anni, diciamo, si è adattata a pensare che si possa vivere nel nostro paese senza far niente, e magari hanno diploma e laurea, articolo dell'altro giorno, 700.000. Questo evidentemente sposta la necessità di un miraggio anche ideologico di un partito della sinistra vera, che entra nel cuore e vuol cambiare la società, perché al fondo ha degli ideali, cioè non è solo una risposta materialistica, ma è una risposta culturale, come diceva prima Indovina. E in questo senso noi dovremmo tendere all'inclusione nella società, non una società dove c'è il rifiuto di parte di cittadini, che è esattamente l'opposto, anche se non è popolare, ma una sinistra vera nella quale io penso è una sinistra dell'inclusione, dove c'è spazio per tutti, una sinistra del rigore, a partire dalle tasse, rigore. Per esempio va fatta, io credo, una battaglia, non so se il sindacato, compresa la UIL e la CISL, siano convinti. Mi pare di aver visto in questi giorni no, quando ho incontrato il governo, nella proposta di Tremonti che tassa il 5% il presunto ritorno dei capitali, è veramente la beffa nei riguardi dei cittadini. Non credo che il cittadino sia contento di vedere questo, anche quelli che votano Lega non può essere contento rispetto a una forzatura di questa. C'è stato qualcuno che ha parlato dell'8 o del 9, che è già una cosa diversa. Però il 41 o il 51 che pagano anche le piccole imprese, se lo sognano, non so quanto siano contenti gli elettori del centrodestra di vedere una roba del genere. Io credo che noi su questo dovremmo essere presenti, al di là di quello che faranno anche i sindacati come la CIL e la UIL.
Una società nella quale dobbiamo rivalorizzare o valorizzare per la prima volta il merito. E per quanto riguarda il merito, se c'è un posto dove il merito non esiste, è a partire dalla classe dirigente delle università, dove il merito non esiste da una vita, non esiste tra i primari degli ospedali, dove esiste il merito familiare, sia per i professori universitari che per i primari, cioè bisogna essere diversi. In questo rispetto al PD saremmo diversi sicuramente e molto. È una società della responsabilità, cioè l'individuo deve essere responsabile di quello che fa, e quindi anche una legislazione così ad persona, ma non solo riguardi Berlusconi, riguardi anche di altri, è qualcosa che è opposto rispetto ai valori della Costituzione, che è ancora validissima per quanto riguarda i fondamenti della Costituzione della nostra società. E indubbiamente dei diritti civili e non solo dei diritti civili. Noi crediamo di voler rappresentare un'Italia diversa, un'Italia che va cambiata, e in questo senso mi vado alle conclusioni dicendo che allo stato attuale delle cose è evidente che noi dobbiamo formulare impegni per quanto riguarda il merito, dai problemi della riforma del lavoro ai problemi dell'ambiente, che riguardano in particolar modo la questione Venezia, da quale non entro nel merito, mi auguro di poter avere, anzi sono certo di avere altre occasioni. È evidente che il coordinamento è una necessità, coordinamento possibile, delegando a chi fa il coordinamento la sintesi delle prese di posizioni esterne, ripeto, delegando al coordinamento ristretto le sintesi delle prese di posizione, perché per esempio noi non siamo presenti allo stadio attuale delle cose né a livello di consiglio regionale né a livello di consiglio comunale, e quindi è evidente che laddove si rappresentano direttamente i cittadini noi dovremmo essere presenti anche nella vita di tutti i giorni, a partire da, chiamiamolo, cancro Porto Marghera, nel senso che su questo sono spese tante risorse, e qualcuno ha fatto anche uno slalom passando da una posizione all'altra per la sua carriera politica, cambiando partiti, passando da responsabilità della CGIL a società private, a partiti nuovi, eccetera eccetera. Questa storia deve finire, compagni, e se nessuno glielo dice rispetto a quello che non si fa per Porto Marghera, perché indubbiamente è un problema, però svegliarsi una mattina e capire che finalmente si scopre l'importanza dell'innovazione, ma l'importanza dell'innovazione si scopre quando c'è un collegamento diretto con il futuro di una persona, non è l'importanza di una cosa effettivamente necessaria per questa realtà del territorio e per tutto il Veneto finalmente, ma diventa un'altra roba. In questo senso il coordinamento al quale io spero si pervenga nel rispetto di tutte le realtà può essere anche spinto da quell'ordine del giorno che ha presentato Indovina per la sua realtà politica, perché per quanto riguarda quella che ancora io rappresento, questo sforzo lo stiamo facendo sempre nel limite di non perdere gente per strada, però con dei paletti che io ho detto hanno avuto la quasi unanimità prima della direzione e poi del Consiglio nazionale del mio partito. Grazie.